Oh, che fatica, che sofferenza e che bello, però. Alla Roma chiediamo di farci andare con la testa e con il cuore in posti diversi da quelli che frequentiamo di solito. E quindi, insomma, di fatica e sofferenza non se ne sentiva il bisogno, perché è un anno che ci stiamo dentro. Perché in un anno ci siamo spaventati, separati, isolati, arrabbiati, preoccupati, abbiamo sperato, poi ci siamo scoraggiati e poi c'è passata anche la voglia di sperare. E ogni tanto quindi serve qualcosa che te lo ricordi che invece quella voglia va tenuta accesa sempre, anche quando sei stanco, rotto, incerottato, al punto da somigliare poco alla versione migliore di te. Quel qualcosa, stavolta, è stata la Roma. Meno male che c'è la Roma. Se quest'anno troppe volte ci è mancata la capacità di prendere un colpo e rialzarci in piedi, questa sfida è stata l'occasione perfetta, anche perché l'ultima possibile per imparare a farlo. E non c'è vergogna nella fortuna, perché se il pallone in porta non ci arriva, l'errore non esiste. E non c'è macchia nell'eccezione, perché il gol di uno che di solito non li fa non vale la metà, ma più del doppio. E quando succede, il grido di pochi suona come quello di tutti i romanisti e rompe la notte di Amsterdam. Ed è con quello spirito che in questa sfida siamo stati quello che serviva e che sapevamo essere, gente che sa mettersi di traverso e spezzare le ambizioni altrui. E quando il colpo non lo abbiamo schivato e quando pensavamo di non rialzarci più, ci siamo ricordati che l'unico modo di farlo è con coraggio, capendo quando è il momento di rischiare e sapendo trasformare il rischio in opportunità, riadattandosi al contesto che cambia e usando tutti i centimetri del nostro corpo per andare a prenderci la felicità di cui abbiamo bisogno. Le cose le merita chi le sa prendere. Questa gioia costruita sulla fatica non vale la metà, ma più del doppio. È rara come le cose che baciano le generazioni. È colla che tiene unite migliaia di anime stanche di essere lontane. È magia perché è presente ma è già storia. È orgoglio perché siamo gli unici, di nuovo. È sofferenza che è diventata bellezza e poi speranza e adesso attesa. È una paura che quasi avevamo dimenticato, quella che si porta col sorriso. E allora, meno male che c'è la Roma.